No, lo faccio! Ma se vuole un po' la coretta o dura Mi piace, ma le o dura la coretta Dura 2 Uno per uno, uno per uno ha detto, bravo lino, uno per uno, chiara? Grazie, Anna mia. Ma, sì, il battista c'è, è andato a parteggiarsi in cima, però, ascolta, ci giochiamo dopo con questo. Neh, adesso non siamo? Dopo, dopo. Nicolò, guarda qua, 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 guarda qua. Facciamo certa manina. Nico, blu, terno. Ciao Ricordatevi di prendere su due presine per le vostre moglie Eh, certo Ah, sì Guarda lo zio Marchio Buon appetito Ciao Allora bravi anche gli impiedatori Adesso associare con Lucerino è buonissimo Ma la tua iel Adesso le porte usa i zel E prima ho aperto la porta Non so se avete notato che non c'è più umidità in questa tante Scusate, è che l'avete già fatto Tutto attorno, cominciando da là Cominciando da là Tutto attorno qui ho fatto scavare il largo così Ho scoperto che qui non c'era neanche nell'esuntamento Ma c'è la cucina E' buona questa Giada Com'è venuta Davvero Grazie a tutti È un panaderbero Fagli aprire a loro Allora che la mamma Giulia ti palpa Ti palpa? Sì, mamma Giulia fa un po' più Aspetta che bisogna lo sanziare Sta calmo Sta calmo Ce l'ho detto, ce l'ho detto Ma che la mamma Giulia ti palpa Ti vado a dire una cosa alla Giada Io te la levo, la mamma Giulia ti palpa Buongiorno Buongiorno, per caldo Nobbi che aveva freddo Quindi si porta un po' di caldo Tutti bene qui? Magari fra 5 minuti non è freddo Tutti bene qui? Ehi Buongiorno Tutto bene qui? Cosa devo dire? Buongiorno Stiamo aspettando le chiavi Apriamo qua o cosa? Lo voglio sistemare la casa Perché abbiamo sistemato tutti i due appartamenti Se volete venirli voi Che siete più comoda Che è più grande Tutta su uno stesso piano Ha pensato e hanno scelto così Però Io gli ho fatto Qualche piccole cosa Ho portato all'interno Se lo sono fatti loro Ho cambiato tutti i pavimenti Tutti gli interzi idraulici Tutti i ceramici Domenico Sì Non perιά To a vedere dove è caldo io dove è caldo e comunque c'è un bidone cazzo basta non me l'hai portato i miei dolcetti frattori tessarmi quest'anno ho minacciato la titta